Buongiorno, i titoli di Sicilia 24. Fuori pericolo la donna sfregiata con l'acido dall'ex marito a Palma di Montechiaro. Per l'aggressore un pregiudicato accusato di aver abusato della figlia avuta da una precedente relazione, ustioni di terzo grado. Festa di Sant'Agata a Catania. L'Arcivescovo Renna chiede più spirito evangelico nelle manifestazioni che devono coinvolgere sempre più giovani. Il pontificale sarà celebrato dal cardinale Semeraro. Lotta al racket, i commercianti e gli imprenditori di Catania si piegano alle richieste di Pizzo. L'amarezza delle associazioni anti-racket, dicevano tutti che non avrebbero pagato. A Siracusa, sfreccia in autostrada a 270 all'ora, rintracciato e multato il quarantenne che aveva messo sui social il video. Vaccini anti-influenzali e anti-Covid disponibili a Catania in 50 farmacie convenzionate che hanno già aderito alla campagna dell'ASP. Maltempo in Sicilia per il Ponte dell'Immacolata, in arrivo una perturbazione che porterà vento e pioggia nel fine settimana con un drastico abbassamento delle temperature. Calcio, cresce l'attesa per il derby Messina-Catania, divieto di trasferta per i tifosi rosso-azzurri al Francoscoglio, in palio punti pesanti per motivi diversi in classifica. Buongiorno, trapelano nuove indiscrezioni sul caso della donna sfregiata con l'acido dall'ex marito a Palma di Montechiaro, provincia di Agrigento. L'uomo, un pregiudicato, era stato denunciato dall'ex compagna per violenza sessuale sulla figlia nata da una precedente relazione. Lui è stato arrestato, ma ha raccontato di essere stato aggredito dall'ex moglie. Ci dice tutto Davide Sardo. È stata interrogata dal sostituto procuratore Maria Barbara Cifalino la donna che ieri è stata aggredita nella sua abitazione in via Fiume d'Italia a Palma di Montechiaro dall'ex marito che gli ha poi lanciato addosso dell'acido colpendola al viso e alla spalla. La cinquantenne, ricoverata all'ospedale di Agrigento, dovrebbe guarire in 20 giorni. I due sono separati. La donna, che alloggia in una comunità protetta segreta, senza dare alcuna comunicazione alla polizia, si è recata nell'ex casa coniugale per prendere dei vestiti e lo zaino di sua figlia, nata da una precedente relazione. La donna ha ammesso di aver commesso una leggerezza, avrebbe avvisato il marito del suo breve e veloce rientro a casa. Il 48enne ha atteso l'ex moglie e al culmine di una lite le ha lanciato addosso dell'acido contenuto in una bottiglietta a portata di mano. L'uomo, nel corso della colluttazione, si è invece ustionato gravemente le mani e il collo e nel soccorso trasferito d'urgenza al centro grandi ustioni dell'ospedale Cannizzaro di Catania. Saro Gioacchino Morgana, in stato di arresto, è indagato per lesioni personali gravissime, ma avrebbe raccontato ai poliziotti di essere stato vittima dell'aggressione da parte dell'ex compagna. L'uomo è un noto pregiudicato di Palma di Montechiaro. In passato è stato arrestato per sequestro di persona, furto, traffico e spaccio di droga. Recentemente è stato anche denunciato per presunti abusi sessuali sulla figlia dell'ex moglie. Ecco perché è stato avviato il codice rosso a loro tutela e il trasferimento di entrambi in una comunità protetta. Nessuno a Palma di Montechiaro, a parte i rappresentanti delle istituzioni locali, si sarebbe manifestato propenso a parlare di quanto accaduto a fronte forse dei precedenti di lui, già noto alle forze dell'ordine. Maltrattata per l'ennesima volta dal compagno, una donna ha trovato rifugio e assistenza nel Teatro Comunale di Vicari, nel Palermitano, dove si stava svolgendo una manifestazione contro la violenza di genere patrocinata dal Comune. I carabinieri presenti alla manifestazione nel teatro, nella Sala Libertà, hanno soccorso la donna che ha chiesto aiuto e bloccato l'uomo che ha continuato a minacciare di morte la convivente davanti anche ai militari. Una festa, quella di Sant'Agata a Catania, da vivere con uno stile evangelico, testimoniando i valori della fede. Una festa che sempre più vuol far diventare protagonisti i giovani. Oggi la presentazione degli eventi dell'edizione 2024. Adelaide Barbagallo. Sant'Agata è la luce del suo martirio, non un semplice evento storico, ma una testimonianza di fede che i devoti e la padrona di Catania sono chiamati ad interiorizzare e vivere. In Arcivescovado la presentazione della festa di Sant'Agata, celebrazioni solenni, grandi processioni, ma no a passerelle, a danze con i veli o manifestazioni improvvisate, che tutto si svolga con spirito evangelico e di testimonianza dei valori cristiani. Questa è l'indicazione dell'arcivescovo Luigi Renna. Ma si diventa martiri quando si è coerenti con la propria fede, quando
quando si è coerenti per non fare compromessi con il male, quando non ci si lascia corrompere, quando non si segue una mentalità che è vuota e che porta a disprezzare Dio, a disprezzare gli altri, a venir meno ai nostri doveri. I portatori di candelora sono invitati a non apporre nei ceri orpelli quali foto, magliette. Anche gli statuti delle associazioni agatine saranno nei prossimi mesi rivisti. Chi fa parte delle associazioni agatine anzitutto le frequenti, poi deve essere molto molto stringente il fatto che non siano avuti e non si abbiano problemi con la giustizia e che si sia lontani da associazioni di carattere politiche. Il triduo sarà preceduto il 31 gennaio con una messa per e con le donne vittime di violenza. Il 5 febbraio arriverà in città per celebrare il pontificale il cardinale Marcello Semeraro, prefetto del Dicastero delle Cause dei Santi. Il comitato lavorerà in silenziosa operosità ed oggi è la prima uscita pubblica del neopresidente. Dobbiamo fare in modo che i ragazzi devono restare qui a Catania in quanto rappresentano il nostro presente. Il sindaco chiede intensità religiosa e civile. Chi ama Sant'Agata deve dimostrare di amare anche Catania. Significa rispettare le regole stradali, significa non posteggiare in doppia fila, perché sono stanco di credere che a Catania tutto può essere fatto perché non ci sono i vigili urbani, quando poi gli stessi cittadini vanno a nord e rispettano le regole anche se non ci sono i vigili urbani. Trantino ha annunciato che non salirà sulla carrozza del Senato per dare spazio ai ragazzi che vinceranno il bando La Catania del futuro. Una festa che mira a fare sempre più spazio ai giovani. Il concerto del 3 febbraio è stato affidato agli studenti del Conservatorio Bellini. La recente inchiesta a doppio petto ha svelato come commercianti e imprenditori di Catania, anche eccellenti, si piegavano alle richieste del pizzo. L'amarezza delle associazioni antiracket che dicevano tutti che non avrebbero pagato. Lorena Dolci. Abbiamo percorso tutti i negozi di Corso Italia, da Piazza Europa a Via Etnea, uno solo che avesse detto che ha il problema dell'estorsione. Tutti hanno detto fortunatamente non abbiamo il problema, certo se lo avessimo ci rivolgeremo alla vostra associazione. L'avvocato Enzo Guarnera, presidente dell'associazione anti-racket, antimafia e legalità, ricorda con amarezza quella passeggiata al centro di Catania per sensibilizzare i commercianti a non pagare il pizzo. A distanza di pochi mesi le carte dell'inchiesta a doppio petto hanno svelato un'altra verità. Almeno un paio di quei commercianti cedevano alle richieste di estorsione, praticando anche sconti fino al 40% sui capi di abbigliamento. L'inchiesta è quella che ha portato alle dimissioni del presidente degli industriali di Catania, Angelo Di Martino, la cui azienda avrebbe pagato il pizzo per 20 anni. Guarnera, che per professione difende alcuni collaboratori di giustizia, sa bene che il racket agisce su tutto il territorio, foraggiando le cosche. Siamo stati qualche anno fa dalle parti di Mister Bianco, Piano Tavola, dove diciamo che il pizzo lo prendevano i martellina, gli squillaci, e tutti dicevano che il problema non l'avevano. Io so per certo il collaboratore fondamentale del gruppo Martellina, Francesco Squillaci, al quale poi raccontai per telefono questa cosa, dice: avvocato, ma lì tutti quanti pagavano a noi. Siamo tornati indietro di 30 anni, commentano tutte le associazioni anti-racket, quando il sacrificio di Libero Grassi aveva risvegliato le coscienze. Adesso il pizzo è tornato ad essere normalità. Il cantante neomelodico di 42 anni, Pino Rosselli, e il figlio di 19 anni sono stati arrestati dai carabinieri a Catania perché nella loro abitazione del quartiere San Giorgio nascondevano in casa oltre 18 kg di marijuana, quasi 2 kg di hashish, dosi di cocaina, anfetamine, materiale per il taglio e il confezionamento della droga. E anche un fucile calibro 12 con le canne mozzate, una pistola belga e perfettamente funzionante, 40 cartucce di vario calibro e oltre 1.500 euro in contanti. Il 42enne, originario del quartiere di Picanello, con precedenti penali per reati contro il patrimonio, era stato già denunciato dai carabinieri nel 2019 per detenzione e spaccio di droga. Dopo la convalida dell'arresto, il figlio è stato rimesso in libertà. In un video registrato mentre sfreccia in autostrada nel tratto tra Siracusa e Avola, auto a 270 km/h con un limite che invece è di 80. La polizia stradale rintraccia l'uomo e ritira la patente. Francesco Aloi. Siamo sui 260 e mi sa che possiamo anche fare di meglio.
Sei in autostrada, superi i limiti di velocità e registri anche un video. È quello che ha fatto un quarantenne mentre percorreva l'autostrada tra Siracusa e Avola. Il limite è di 80 km/h, lui andava a 270. Rischia la patente? Certamente sì, perché è stato segnalato agli organi competenti per quanto riguarda la revisione della patente di guida e quindi l'accertamento della permanenza dei requisiti psicofisici. Il video pubblicato sui social lo ha visto anche la polizia stradale. Così per l'automobilista spericolato è arrivata una multa, accompagnata dalla revisione della patente. Il cellulare alla guida è un vero problema, un grosso rischio per chi lo usa e non solo, che fa aumentare anche la probabilità di incidenti. In Italia un automobilista su 10 gira un video proprio mentre è al volante. Troppi conducenti si distraggono mentre sono alla guida del mezzo, non solo per farsi video ma anche per utilizzare gli smartphone, per leggere, per scrivere, per parlare al telefono cellulare. Ma il cellulare alla guida non è l'unico problema. Associamo l'utilizzo del cellulare ad esempio alla velocità o alle manovre azzardate o peggio ancora all'utilizzo delle sostanze alcoliche e stupefacenti. Quando si sale in auto bisogna portare con sé una buona dose di prudenza per la sicurezza di tutti. Dal cyberbullismo al revenge porn, la Polizia di Stato entra nelle scuole messine per mettere in guardia i più piccoli dai pericoli che vivono dentro gli smartphone e nei social network. Francesco Triolo. L'utilizzo ormai incontrollato degli smartphone, soprattutto da parte dei giovanissimi, per questo la Polizia di Stato ha avviato un lavoro di prossimità nelle scuole tra i più piccoli per educarli ad un utilizzo più consapevole dei social network e dei telefonini. Un utilizzo che può provocare degli eccessi con il rischio di sconfinare nel bullismo, nel cyberbullismo e nei casi più preoccupanti anche in revenge porn. Alle volte i ragazzi non si rendono neanche conto di quello che stanno facendo e del danno che possono provocare agli altri, ai compagni in generale, alla scuola. Ed è bene che riflettano su questo. L'Albino Luciani è una scuola cosiddetta di frontiera a Messina, fondo fucile famoso sino a qualche anno fa per la grande baraccopoli, simbolo del degrado. Qui si cerca di lavorare sulla prevenzione, sui temi del cyberbullismo. Temi delicatissimi e che coinvolgono tutti l'utilizzo di cellulari, di computer, in generale del web, cioè tutti strumenti che devono essere conosciuti dai ragazzi anche per le potenziali conseguenze del loro utilizzo. E questo vogliamo farlo soprattutto nelle scuole che coinvolgono i ragazzi più piccoli, quelli che sono le scuole elementari, le scuole medie, insomma gli studi comprensivi fino ad arrivare agli studi scolastici superiori. Circa 200 i bambini dagli 11 ai 13 anni che hanno incontrato gli agenti di tutte le specialità della polizia e che hanno cercato di far capire loro che frasi pesanti, offensive potrebbero portare anche a conseguenze gravi. Sono dei ragazzi che vanno senz'altro accompagnati e vanno informati quelle che sono le potenzialità di questi strumenti, anche perché spesso non si rendono conto che dall'utilizzo di questi strumenti possono derivare dei reati e che possono coinvolgere sicuramente persone, compagni di classe, adulti, insegnanti. Vaccini antinfluenzali e anti-Covid disponibili anche in farmacia a Catania. Ha raggiunto l'accordo tra l'ASP e Federfarma. Lorena Dolci. Raffreddori e influenze sono già in circolazione. Per chi vuole prevenire i malanni di stagione sarà possibile prenotare il vaccino antinfluenzale nelle farmacie della provincia di Catania, grazie all'accordo stipulato tra l'ASP e Federfarma. 50 le farmacie convenzionate che hanno già aderito alla campagna. Il vaccino antinfluenzale è raccomandato e gratuito per i bimbi da 6 mesi a 6 anni e per gli anziani over 60. Inoltre per i soggetti a rischio, perché ad esempio affetti da malattie croniche. È raccomandato ma non gratuito per donne in gravidanza, addetti ai servizi pubblici come forze dell'ordine o insegnanti, per chi lavora a contatto con gli animali, per tutti coloro che vivono con persone a rischio e per i donatori di sangue. Contestualmente alla vaccinazione antinfluenzale, tutti i cittadini potranno anche ricevere gratuitamente il vaccino anti-Covid. L'iniziativa è rivolta ai cittadini dai 12 anni in su, con esclusione dei soggetti con allergie specifiche a farmaci. Il vaccino somministrato è l'ultimo messo a punto in casa Pfizer. La dose di richiamo è a distanza di 6 mesi dall'ultima ricevuta o dall'ultima infezione. La vaccinazione viene consigliata anche a familiari, conviventi o a chi si prende cura di persone con gravi fragilità. Per prenotare la vaccinazione, i cittadini interessati dovranno rivolgersi direttamente alla farmacia di fiducia.
Italiani bocciati in matematica, secondo il sondaggio trimestrale OCSE, il divario di istruzione tra nord e sud è sempre più ampio. Le ragazze stentano in matematica, i ragazzi non capiscono quello che leggono. Abbiamo sentito alcuni di loro e ci racconta tutto Eva Spampinato. Capra! Capra! Il divario di genere in Italia è il peggiore del mondo, lo dice il sondaggio trimestrale OCSE-PISA, che mette in evidenza come la preparazione degli studenti sia crollata a livello mondiale, complici gli anni di pandemia, e come l'Italia vanti il triste primato del gap tra sessi in matematica. 7/7. Forse i ragazzi siano più predisposti alle materie scientifiche in generale. E se i ragazzi vincono in matematica, nella lettura le ragazze ottengono un punteggio superiore ai ragazzi. E questo nella vita pratica si traduce nelle solite incomprensioni tra sessi. Quando tu scrivi un messaggio a un tuo amico, al tuo fidanzato, lo capisce in pieno quello che tu gli scrivi? Gli vuoi comunicare? No, non sempre. Infatti a volte ci sono i punti rispondono con i punti interrogativi e io mando un vocale per essere più chiara. Non si mettono a capire il messaggio per bene, quindi magari soltanto una volta lo leggono, capiscono magari così e poi è tutt'altra un'altra cosa. Nel nostro paese permane un forte divario geografico. Tutte le aree del nord Italia ottengono punteggi superiori alle aree del sud e in tutti e tre gli ambiti: matematica, lettura e scienze. Questo è anche vero, perché comunque qua, soprattutto in sud Italia, c'è più menefreghismo da parte di ragazzi, perché preferiscono magari andare in strada, stare in strada di qua e di là. Credo che qui le università siano molto preparate, non credo che ci sia tutto questo divario, ma in realtà la questione dei divari c'è sempre stata e non solo nell'ambito scolastico, credo. Insomma, è come se in questi ultimi 20 anni non fosse stato fatto nulla, nonostante fondi, progetti, investimenti per migliorare il rendimento degli studenti. I ragazzi sono più bravi in matematica, ma non capiscono quello che leggono. No, noi siamo ignoranti proprio in tutto. Ignoranti a 360 gradi siamo noi. Breve pausa, torniamo con altri servizi. Ponte dell'Immacolata all'insegna dell'instabilità, una perturbazione atlantica sta per raggiungere la Sicilia e porterà pioggia e vento, specie tra venerdì e sabato sera. Poi l'anticiclone delle Azzorre spazzerà via le nubi e farà risalire le temperature. Tonino De Mana. Si annuncia bagnato il ponte dell'Immacolata, che in Sicilia potrebbe essere contrassegnato dalla pioggia, specie tra venerdì sera e sabato mattina, quando una perturbazione d'origine atlantica attraverserà l'isola con possibili fenomeni anche intensi sul versante sud-orientale tra Catania e Siracusa. Quella che vedete è un'immagine satellitare con una concentrazione di nubi a largo della penisola iberica ed in avvicinamento verso l'Italia, con un vortice ciclonico che prima raggiungerà la Sardegna e poi la Sicilia. Una depressione in transito sul canale di Sicilia potrebbe determinare delle condizioni di spiccato maltempo con venti anche abbastanza intensi da oriente e delle piogge a tratti anche intense. Ombrelli, giubbotti e sciarpe fino a sabato pomeriggio, poi domenica ci sarà la rimonta dell'anticiclone delle Azzorre che spazzerà via le nubi e riporterà le temperature su valori che si registrano nel mese di ottobre. Lunedì, martedì, almeno fino a mercoledì della settimana entrante, un'area di alta pressione di matrice subtropicale dovrebbe garantire condizioni di tempo stabile, soleggiato, con temperature fresche la mattina, ma durante le ore centrale della giornata si potrebbero raggiungere benissimo anche 18-20, a tratti anche 22 gradi, soprattutto appunto sulla fascia ionica del Catanese. Sole e temperature quasi primaverili, così il 2023 si conferma anno più caldo della storia. Il quartiere di San Merillo a Catania si colora con un grandissimo murale, un'opera di street art realizzata da un'artista romana sulla facciata in cemento del Palazzo della Banca d'Italia. Un omaggio ad un quartiere abbandonato di cui si aspetta la rinascita. Eva Spampinato. Colori allegri e luci vivaci che contrastano con il grigio del cemento armato e dei palazzi di San Berillo.
Si chiama Banco di Vita ed è una grandissima opera di street art commissionata dalla Banca d'Italia per contribuire attraverso un'opera fruibile a tutti alla valorizzazione di questo storico quartiere ancora carico di problemi e degrado. Gli edifici abbandonati, chiusi, basta anche girarsi qui, si vedono, e quindi occorre uno sforzo. Noi confiniamo con un buco che da oltre 60 anni sfregia il centro storico di Catania. Ecco, noi ci auguriamo che tutte le iniziative volte a riempire questi buchi possano andare avanti. Ci sono voluti 2 mesi e un centinaio di litri di pittura per colorare la grandissima facciata di via Luigi Sturzo. Il murale rappresenta uno scorcio dinamico della vita quotidiana di Catania, della sua vivacità e delle sue attività commerciali. Abbiamo ripreso la struttura dell'Etna, e partiamo dal basamento dalle persone un po' più semplici, quindi le famiglie, gli artisti di strada, ricordiamo di là gli anziani, c'è un centro bocciofilo, le casalinghe che stendono i panni sui balconi, salendo si passa appunto ai commercianti, a chi cucina in strada, al mercato, si ricorda il mercato del pesce ovviamente, ci sta Liotro, c'è Sant'Agata, insomma abbiamo preso tutte quante le cose più iconiche di questa città per elogiarla. Dai balconi dei palazzi cittadini lo sguardo è rivolto al cielo, all'Etna, ad ammirare la patrona Sant'Agata e l'elefante. Breve pausa e poi il calcio. Per il calcio cresce l'attesa per il derby Messina-Catania, indetta la giornata giallorossa, divieto di trasferta per i tifosi rosso-azzurri. Al Franco Scoglio in palio punti pesanti per motivi diversi di classifica. Tonino De Mana. Sotto con il derby che accende l'entusiasmo dei tifosi, anche se sugli spalti del Franco Scoglio non ci saranno sostenitori rossazzurri. Un divieto di trasferta che toglie sale ad un match che comunque non ha bisogno di presentazioni. Punti pesanti in palio per Messina e Catania, con gli uomini di Lucarelli che si preparano alla sfida con un occhio all'infermeria e l'altro alla Coppa Italia. Osservato speciale di Carmine, 11 presenze e 6 reti quest'anno, che la dicono lunga sul rendimento dell'ex centravanti di Verona e Perugia. La sua assenza contro la Virtus Francavilla si è fatta sentire e per questo lo staff sanitario lo sta seguendo passo passo nel tentativo di averlo a disposizione per la sfida contro il Messina e magari gestirlo per i quarti di Coppa Italia contro il Pescara di Zeman. Ci sarà invece Sarao, che ha scontato un turno di squalifica per un'ammonizione presa dalla panchina e che di fatto lo ha escluso dalla gara contro i pugliesi, riducendo il potenziale offensivo degli etnei. Lucarelli, ex di turno, suona la carica e al Cibalino tiene sotto torchio un gruppo che sabato sera dovrà dare risposte anche dal punto di vista caratteriale, considerato che si giocherà senza tifosi rossazzurri al seguito. Per l'occasione la società del presidente Sciotto ha indetto la giornata giallorossa. Non saranno validi gli abbonamenti, ma ci saranno agevolazioni in tutti i settori ed in particolare per donne, ragazzi fino a 14 anni ed over 65. Cancelli aperti a partire dalle 18:45. La vittoria in trasferta sul campo del Monterosi ha dato morale e fiducia alla squadra di Modica, che ora va a caccia di una continuità di risultati che possa riportare i giallorossi in una posizione di classifica più tranquilla. Dopo 5 gare senza vittorie e senza gol all'attivo, il Messina ha ripreso il cammino ed è atteso ora dalla cosiddetta prova del 9, partendo dalle certezze Fumagalli, dai possibili protagonisti Plesce e Ragusa, dagli outsider Pacciardi e dalle sorprese Franco, uomo faro che in riva allo stretto non ha ancora del tutto fatto vedere la sua luce. È tutto, la prossima edizione di Sicilia 24 alle 19. Grazie per l'ascolto e buona giornata.